Africa. Tanto ti amai che la notte salivo sul tetto per guardare le tue stelle australi e ignote, e quasi tremai alla vertiginosa distanza come Ulisse nell'ultimo viaggio. Le tue selvagge danze addomesticate per gli ospiti stridevano lontano sotto la luna feroce, mentre il palmeto nero fino al mare, con grandi foglie ricurve svettanti contro il cielo blu-nero come tratti precisi di penna, mentre il palmeto fino al mare, con le sue onde nere, col suo vento nero, notturn'arabo, sabbia tiepida, pregai sconcertata dall'immaginazione che avviluppava le cose in una crisalide irreale. Con assoluta vertigine mi inginocchiai sul legno nudo, sopra la terrazza, di pietra mite, inalai il profumo corrotto dei frutti, dolce e straziato da un'intima morte, delle tue farfalle addormentate nell'erba, dei tuoi picchi curiosi tra le fronde, golosi di fantasmi, nella notte alacre ed invisibili, serpeggiava il contagio disfatto della fine, e come un selvaggio piansi di vita.